illimitato da Rosi e Claudia. E due chi spaventa. Allora, intitolato Piccole storie. A A V V, autori vari. Edizioni Paoline e Orsolini. C'era una volta, ed ancora c'è, una piccola vallata del Monte Sempro, dove in un luogo nacquero due belle bambine. Se va per vita, sai quelli che brutto. Una nei pressi di Acqualaglia, dove Cristi fa poi a compagno. L'altra nelle vicine campagne delle baracche, siti in quel di muraglione, dopo il volto. Le due fanciulle, Rosanna e Claudia, crebbero felici e serate tra campi verdeggianti, assolati, nell'aria pulita, tra i steli di biondo grano, con spazio di rossi papale come i paesaggi viti da Piero della Francesca. Al limitar di gioventù salirono verso l'Urbino ventosa, dedicandosi alle sudate carte, lasciandosi alle spalle i nativi borghi con nel cuore il sogno di un roseo futuro. La piccola Rosanna, sin da bambina, era dotata di uno spiccato senso olfattivo dal quale si fece trascinare. C'erano tre bocca questa, giunse così nella borgata di Cantino, dove inebriata da un forte odore incontrò il suo unico amore, Vincenzo. Claudia, con il suo temperamento calmo, almeno in apparenza, e riflessivo, ha trovato nella ridente cittadina di Fermitano la sua dolce metà. Biondo era bello e di gentile aspetto. Nel vedere quella morettina disse: sì, questa sarà la mia mogliettina. I tempi rosa erano finiti ed era ora di trottare. Figli, chi due, chi tre, marito, casa e scuola. Rosanna, corri di qua, corri di là, figli da sistemare, barattoli da lavare, per poi tartufi confezionare, nelle fiere poi sbarciare, e compiti da preparare. Claudia, sempre pronta a programmare. E domani, sarà meglio questo o quello che fare? Eterno dilemma. Intanto la famiglia aumentava, il lavoro lievitava. Ma dopo la dovuta stanchezza, con i suoi tre gioielli ha avuto tanta ricchezza. Ora la meritata pensione è arrivata, il decreto arriverà, in Italia sarà tutta. Ora pensate solo a voi, prenotate, estetista, massaggi, osteopata. E poi via ballare per ogni pensiero cancellare. Bene, guarda, di nostalgia non ne parlate, sono tutti benone, solo che resta ancora dentro il povero coglione. Da parte di tutti. Brava, noi.